SIGLA Va bene. Ci siamo, ragazzi. Siamo qui... per divertirci! Allacciate le cinture! Niente assaltatori, né cazzotai, né minacce di annientamento. La vacanza migliore di sempre! L'estate sta per finire. Le nostre strade si stanno per dividere. È una vacanza. Rilassati. Ciao, eh. Tu chi sei? Ovi o anche Novi? Che c'era qui dentro? Stiamo andando in vacanza. Quelle sono le altre vacanze. Palma spalmino! E mi raccomando, le spalle. Quelle bruciano. Non si sa mai un momento quanto può durare. Devi imparare a goderti la vita. Ma tu che ne sai delle vacanze? Vai, Giabba! Vai, Giabba! Vai, Giabba! Vai, Giabba! Non conta la destinazione. Ma il viaggio. Vai, vai, vai! Chi sarà dichiarato sovrano della spiaggia? Sovrano? È l'ora del limbo! Chi è il prossimo? Cerca di non perdere una mano. È tipico della nostra famiglia. È una tu? È una tu? Io non lo dico. È una tapa! Giabba! Ha, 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 ha! oo Grazie a tutti.